avete fatto il bagno signora no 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 non ho bisogno non lo voglio vi ringrazio questi non rire mettete un po' di crema e mettete un po' di crema e mettete un po' di musica giustino hai fatto il bagno? è un libro da spiaggia? l'arte della seduzione luce non è chiaro? no no staccio qui stuta e facendo schifo figurate a noi abbiamo anche la contessa corciacoffe la regina triana mi viene una balena una balena Teresa mi racconti pure a me per favore quello che stai dicendo